Tranquilli, ci penso io. Amici grigliocentrici, benvenuti a questa puntata caliente di Aperitivi in Griglia, una di quelle in cui torniamo alle basi, ma spiegate a modo mio. Se sei stufo di andare in giro senza sopracciglia o di grigliare con l'estintore a fianco, oggi è la puntata che fa per te, perché parliamo di fiammate. Argomento banale? Mica tanto in realtà. Come prima cosa ammettilo, anche a te è capitato. Tranquillo, è normale, è successo a te, a me, un po' a tutti credo. E se è un problema così frequente, ci sono buone probabilità che non sia proprio così scontato come lo si vuole dipingere. Il fatto, se vuoi sentirla mia, è che noi tutti in preda a fiammate incontrollate, che tarantolati cerchiamo di agire in fretta per non vederci rovinata la cena, appariamo un po' ridicoli. Tu ad esempio cosa hai pensato quando hai visto i brevi video di pochi minuti fa? Figa, che manico di coglioni. Mi sbaglio? Quindi per sembrare meno fessi, minimizziamo il problema. Ah sì, le fiammate. In realtà, come evitare le fiammate è una domanda molto googolata, quindi secondo me qualcosa da dire ci sarebbe. Il problema è che la domanda non è posta nel modo giusto, perché come spesso avviene, la risposta allora a quel punto sarebbe dipende. E come ormai sai bene, per capire come funziona il giocattolo, lo dobbiamo prima smontare insieme. Perché avvengono le fiammate? Che tipo di pericoli comportano nello specifico? E soprattutto, come posso fare per intervenire bene e in fretta? Io sono Marco Agostini e avrete le risposte a queste e a 1000 altre domande mentre ci beviamo insieme l'aperitivo di oggi. Prima di cominciare lasciate che vi dica che ho un bel regalo per voi, che vi svelerò però soltanto quando vi svelerò anche il drink di oggi. Quindi mi raccomando, guardate il video fino alla fine. Quello che credo appaia evidente a chiunque è che la fiammata è un incidente di percorso. Questo significa che un comportamento sotto controllo fino ad un dato momento ha cessato improvvisamente di esserlo perché è successo un qualche cosa. La vera domanda quindi dovrebbe essere che cosa? Non ti pare? Per provare a dare una risposta è necessario prima tu capisca come funziona una fiammata. Una qualsiasi combustione può fisicamente avvenire solo se abbiamo la contemporanea presenza di tre elementi. Un combustibile, che è ciò che materialmente viene consumato, carbone, legna, gas, ma occhio, anche qualunque altro elemento organico, succhi, umori, grassi, carne. Un comburente, ossia un reagente, che essendo la combustione fondamentalmente un processo di ossidazione, coincide con l'aria, ed un innesco, una scintilla che dà avvio al processo. Quindi l'innesco fa scattare la reazione di combustione, che coadiuvata dalla comburente ossiderà il combustibile fino a consumarlo del tutto. Quanto? Più comburente c'è e più la combustione sarà aggressiva. Per quanto? Più combustibile c'è e più a parità di comburente durerà a lungo. Ora, al griller macio generalmente piace dire che lui ha il manico, così lo chiama. Il manico è il pisello. In pratica ti stanno dicendo che loro sanno come si fa e la giustificazione che danno a questo superpotere non quantificabile è che sono dotati là sotto. È un imprinting divino, insomma. Mamma li ha fatti maschi alfa. Quindi lui magicamente riesce a capire per assunzione divina quando una carne è cotta o quando è ora di girarla. In realtà però, se anche fosse vero, questo varrebbe anche sul fornello di casa o per qualunque altro tipo di cucina. Ma lì no, giusto? In realtà neanche loro hanno capito bene come funziona, perché quello che dovrebbero pavoneggiare, la vera bravura del griller, è la gestione del calore, che nella cucina outdoor viene influenzata da 1000 fattori ed è piuttosto potente. Questo sì che i cuochi classici non lo sanno fare, come spiegavo anche in questo video. Cosa ti sto provando a dire? Che se si è dei grill master veri, se si padroneggiano l'espressione di calore e la loro influenza sul cibo, in teoria le fiammate non dovrebbero accadere. Uno dei principi cardine della cucina barbecue e conseguentemente dei pin master che la governano è la stabilizzazione che ti spiego in questo articolo. Dare alla combustione la giusta quantità di comburente, strettamente necessaria a produrre la quantità di calore corretta e generare una reazione nel cibo nei tempi e nei modi che desidero.
Quindi le fiammate non sono un elemento inevitabile da dover in qualche modo gestire, sono un errore che bisognerebbe come prima cosa imparare ad evitare. In altre parole, se ci sono fiammate è perché generalmente o c'è troppo comburente, troppo ossigeno a disposizione, o perché c'è troppo combustibile, ma più verosimilmente c'è troppo combustibile ad elevata crescita di temperatura. Tranquillo, ci arriviamo. Per ora mi interessa di più che tu capisca il principio alla base del problema attraverso un facile esempio. Se tu fumi a fine cena a fianco di un bicchierino di grappa, nessuno ha nulla da obiettare, giusto? Ma se tu fai la stessa cosa dal benzinaio mentre ti stai facendo un bel pieno al self, le cose cambiano. Eppure tu stai facendo lo stesso identico gesto. Quindi perché bisogna evitarle? Non perché ti esplode la casa, salvo casi limite di particolare imperizia o di problemi strutturali. In sostanza, a meno che proprio non siate torcia dei Fantastici 4 che vuol farsi una grigliata, oppure che non versiate diavolina a litri a spruzzo sopra le fiamme, o che non abbiate un foro nel tubo di erogazione del gas, insomma. Ma perché le temperature a cui si arriva a generare la fiamma sono molto elevate, anche superiori ai 1000 gradi in alcuni casi. E a quelle temperature non si fa nemmeno a tempo a dire «Ma che cazzo!» che la carne brucia e diventa bella nera. Ovviamente ci sono tutte le motivazioni di carattere salutistico, gli IPA, la cancerogenicità, eccetera, ma che su un consumo singolo vogliono dire e non vogliono dire. Il fatto vero è che la carne bruciata è amara, è poco digeribile, fa schifo, magari su una bella bistecca da 20 euro, Chiarito questo, passiamo a cercare di capire allora nello specifico cos'altro può essere andato storto. Andiamo per indice decrescente di gravità, partendo da degli errori da matita rossa, che però paradossalmente sono anche quelli più semplici sui quali intervenire. Il primo e più frequente problema. Nel grilling, ma anche nel roasting per molti versi, c'è una buona, cara e vecchia regola ufficiosa. Gli alimenti grassi non amano le temperature di esercizio elevate. Peccato che in quasi tutte le grigliate di Pasqua, Pasquetta e Ferragosto, ossia l'80% di quelle degli italiani, si faccia esattamente il contrario. Salamelle, bracciole, bistecche di coppa, costine, tutte le fiamme dell'inferno. E più la griglia è rovente e più si è maschi alfa. Il grasso scioglie a temperature molto basse. Quello animale addirittura tendono in mano in alcuni casi. E il grasso cos'è? È un combustibile, prende fuoco. Per giunta della peggio specie perché è uno di quelli che crescono in temperatura più facilmente. Quindi con tutta quell'abbondanza di grasso liquefatto chiuso in un sacchetto, queste povere salsicce sono delle bombe a orologeria. Poi succede che la temperatura è troppo elevata, il calore è troppo aggressivo, una bella diretta potente e le fibre del budello che cominciano a contrarsi si spaccano e... E poi, già che ci siamo, vai col consiglio della nonna. Bucale! Ele! La temperatura è elevatissima. Improvvisamente iniziano a cadere fiumi di combustibile ad alto numero di ottani, direbbero gli appassionati di motori, sopra le braci ardenti o peggio ancora sulle fiamme vive, che fungono da innesco. La quantità di comburente intorno è sovrabbondante per alimentare quel popò di temperatura. Il disastro è compiuto. È come se buttassi una tanica di benzina sul fuoco del camino. Non una grande idea, no? Al di là delle soluzioni da pronto intervento, di cui comunque parliamo tra poco, qui la direttrice di fondo deve essere chiaramente l'imparare a gestire bene le cotture. Se ti serve un aiuto in questo senso, c'è sempre il mio buon vecchio videocorso Easy Start Grilling, che costa pochissimo e parte proprio da questi concetti per farti imparare iniziando con il piede giusto. Saliamo di livello. Diciamo che l'impostazione di cottura in termini di setup e di temperatura di esercizio è concettualmente corretta, però tu hai rimandato un po' troppe volte la pulizia straordinaria del tuo grill e in particolare del fondo del braciere e degli altri elementi sottostanti alla griglia di cottura. Ancora una volta qui abbiamo una marea di combustibile in eccesso, dato dalla sovrapposizione di grassi omori caduti durante le cotture precedenti. E in quanto tali, nuovamente è un combustibile che sale di temperatura facilmente, arrivando velocemente a quella di pirolisi, ossia di innesco fiamme. Anche se il comburente, ossia la quantità di aria a disposizione, qui può essere corretta, anche se c'è meno l'effetto bomba a orologeria, ma basta un tizzone in caduta dalla griglia di combustione a quella temperatura del combustibile ed il gioco è fatto.
La soluzione di lungo raggio qui è il limite del banale, pulirlo più spesso. Non serve chissà che, specie se non grigliate proprio tutti i giorni e non fate cotture bisunte. Basta ogni 3-4 cotture. E senza a mio parere impazzire con la pulizia da sala operatoria. Quella al limite tenetela per fine stagione. Vi faccio vedere un accessorio che è utilissimo, che costa relativamente poco in relazione a quanto vi durerà nel tempo e che è un'autentica bomba. Basta raschiare via l'eccesso di accumulo, non vi serve farlo brillare ogni volta e con questo bastano pochi minuti. Se vi serve trovate il link in descrizione. Saliamo di livello, diciamo che l'impostazione di cottura è corretta e che il grill è pulito. Eppure si generano ugualmente e facilmente fiammate. Questo capita molto più di frequente sui grill a gas, un po' perché per ragioni di sicurezza il grill a gas ha quell'apertura sul retro e quindi un po' più di eccesso di comburente c'è sempre. Ma soprattutto perché il grill a carbone è braci e griglia, mentre in quello a gas c'è di mezzo l'uomo. In particolare le flavorizer bar, quelle onduline che coprono i bruciatori, sia per far scolare lateralmente gli umori, sia per farli vaporizzare contribuendo all'aromatizzazione. Il punto è che a te probabilmente sembrano delle banali tegole rovesciate di metallo, ma c'è un po' più di questo. Sembra tutto casuale, ma il grado di inclinazione, i metalli utilizzati, lo spessore, la distanza dalla fonte di calore e quella della griglia sono commisurati a tutto il resto, in primis alla potenza erogata. Se la flavorizer rispetto alla potenza del dispositivo o al tipo di bruciatore scola troppo poco oppure conduce troppo calore, gli umori e i grassi si scalderanno troppo facilmente, fino alla temperatura in cui inevitabilmente prenderanno fuoco. E più l'errore di progettazione è macroscopico e più alta sarà la tendenza alle fiammate. In questo video ti davo dei suggerimenti sull'acquisto dei grill ed in particolare, se ti ricordi, ti avvertivo di non importi i limiti di acquisto ragionevolmente ed oggettivamente troppo bassi su quelli a gas. L'ingegnerizzazione, la produzione, la commercializzazione di un grill a gas sono costose. Se tu pretendi di pagarle troppo poco, il produttore ti accontenta, figurati, è lì per vendere, ma da qualche parte deve pur grattare, no? In questo caso ovviamente se hai un grill studiato male o dei materiali scadenti non è colpa tua. Entro certi limiti puoi imparare a conoscerne i difetti ed in parte ad adeguartici, ad andargli dietro evitando situazioni che più facilmente scaturiscono in fiammate. Ma nei casi più gravi non c'è altra soluzione che la sostituzione. Come è successo anche a me ormai quasi 25 anni fa, non c'è da vergognarsene. Abbiamo elencato tutti i casi in cui le fiammate sono un danno, ma per completezza di informazione è giusto elencare anche un caso limite in cui potrebbe essere un effetto voluto. 2 parole su questo prima di passare all'argomento successivo. Un'impostazione di cottura perfetta, ideale, può essere così precisa che le fiammate non arrivano neppure se si cerca deliberatamente. Su una bistecca, ad esempio, si accumulano magari i grassi o umori nel punto di contatto con la griglia, oppure sopra la superficie, ma non sono abbastanza e friggono troppo velocemente da poter causare fiammate, soprattutto se il comburente non è abbondante. I grillmaster più smaliziati però hanno imparato a sfruttarli a proprio vantaggio, facendo strisciare la bistecca ripetutamente sulla griglia e facendoli cadere sulle braci, causando brevi fiammate, che aumentano il sapore roasted, il sapore di griglia della carne, e ne rendono il colore più ricco, nel caso fosse lievemente pallida rispetto al punto di cottura desiderato. In questo caso, quindi, le fiammate non sono un flagello da evitare per non rovinare la cottura, ma uno strumento a disposizione ed un valido aiuto per valorizzarle. Visto il funzionamento delle fiammate e le principali ragioni che le causano, proviamo a capire ora come porre rimedio. Non sul lungo periodo, perché di quello ti ho già parlato, intendo proprio il tamponamento della situazione, come intervenire in fretta per salvare il pranzo o la cena. Partiamo dai metodi classici, che sono però anche i meno utili, fino a quelli più logici e tecnicamente ineccepibili. In particolare l'ultimo, che se vuoi essere un vero grillmaster, è probabilmente l'unico che sei obbligato davvero a sapere. Quello più visto in assoluto, specie sui bracieri tradizionali, è l'avere lo spruzzino dell'acqua sempre a portata di mano. Quando scatta una fiammata la si spegne con l'acqua, fino alla successiva e così via. Fai il pompiere in pratica. Ora, per spegnere le spegni, quindi non è che non funzioni, è che c'è una lunga serie di però. Tralasciamo la scomodità di dover pensare più ad evitare un disastro che a cucinare.
Tralasciamo che dedicarsi a spegnere le fiamme anziché evitare che si creino è come curarsi un dente cariato con un antidolorifico. Tralasciamo anche che se si tratta di qualche fiammatina, ok, ma se parliamo di fiamme incontrollate, hai voglia a spruzzare. Ma oltre a tutto questo, ci sono proprio dei problemi pratici. In primis, l'acqua non smorza solo le fiamme, ma anche le braci. E più sono le fiamme, più acqua ci vuole, ma la brace è la stessa. In altre parole, non è che l'acqua non abbia effetto sulla temperatura, E se la smorzi troppo, non è così semplice poi ritirarla su. Secondo, prova a prendere un bicchiere d'acqua alla fine di una tua grigliata e buttalo sulle braci. Ora prova a guardarti intorno e a guardarti addosso. Ma quanta fuliggine c'è? Acqua e fuoco non vanno molto d'accordo, lo sanno anche i bambini. L'acqua non appena tocca le braccia arriva istantaneamente ad ebollizione, creando vapore, che butta in giro cenere ovunque. Credi che non succeda quando là sopra c'è ancora la tua carne? Buona la bistecca in crosta di cenere, Rimaniamo sull'old style, ma iniziamo a salire di logica. Un altro grande classico è quello della leccarda, che poi non è nient'altro che una vaschetta di stagnola dove far cadere gli umori, per evitare che arrivino a contatto con le braci o con le roventi pareti sporche del braciere. Funziona, è fisicamente innegabile, ma per forza. Di fatto non si parla più di una diretta, ma di una indiretta. Anche quando viene posta direttamente tra le braccia e la griglia, il calore è deflesso. E come si dice in francese, è grazie al cazzo. Però non è nemmeno da buttare. Te ne do un'interessante variante. Procurati un vassoio da cottura forato e economico, o addirittura l'apposita vaschetta forata usa e getta in stagnola, e ponila tra brace e griglie di cottura, magari sopraelevata leggermente con l'aiuto di un paio di spessori. Siamo sempre nell'ambito del fai da te fisico, senza granché di tecnico dietro, ma almeno iniziamo a ragionare. Saliamo un filo di livello ora. Oh, un filo, Roba che chi ha seguito il mio corso base Barbecue Easy Start lo sa dalla seconda lezione. Ma poi è pure gratis. E dai, come si fa? Raramente le guerre si vincono con la forza bruta dell'acqua contro il fuoco o mettendo uno scudo per proteggersi dalle fiamme. È molto più facile vincerla con la strategia, che nella cucina barbecue molto spesso coinvolge il setup. Noterai che tutti i setup utilizzabili per il grill in diretto, come il 2 zone o il setup centrale, oppure il mio preferito, il 3 zone, hanno una zona di sicurezza. Uno spazio sulla griglia che, insieme a tanti altri vantaggi, serve esattamente a quello. Nella sua semplicità è il sistema più banale, ma anche il più efficace. Le impostazioni di base devono essere corrette e questo non cambia. Tutto dovrebbe in teoria funzionare quasi da solo, anzi, magari anche senza il quasi. Non far generare fiamme inutili, anziché continuare a far scappare il cibo dal fuoco, si chiama saper grigliare. Ma se anche qualcosa dovesse andare storto, basta un gesto. Si sposta la carne in zona di sicurezza, non ci sono più umori in caduta. Le fiamme si spengono in pochi secondi e si può riprendere. Magari non rimettendola esattamente dove era prima, dove ci sono ancora i grassi caldi a contatto con le braci. Ed infine il mio preferito. Se noti, stiamo salendo di conoscenze teoriche necessarie, ma anche di logica e di semplicità. Perché, come dico sempre, se smonti il giocattolo ed impari a capire come funziona, poi controllarlo è facile. Ora, riavvolgi questo video e torna all'inizio. Ti ricordi cosa serve per creare una combustione? Un combustibile, un comburente ed un innesco. Ci devono essere tutti e tre. L'innesco è solo iniziale, ma gli altri due sono sempre contemporaneamente imprescindibili. Quindi, per estrapolarne una regola e andando sull'essenziale, se il combustibile è dato perché lo abbiamo scelto prima, se c'è una fiamma c'è comburente. Se non c'è comburente non ci può essere fiamma. Ossia, in assenza d'aria non ci possono essere fiammate. Premetto che ti sto suggerendo un approccio evoluto da griller evoluto, ossia che operi perlomeno con un grill con coperchio. Diciamo che partiamo da un classico kettle a carbone. La cosa migliore che puoi fare in questo caso, se ti dovesse capitare una fiammata, o meglio in maniera più preoccupante una serie di fiammate o di fiammate ininterrotte, è quella di fidarti delle conoscenze che hai, anche se questo significa andare un po' contro istinto. Dammi retta. Tu limitati a chiudere il coperchio e lascia che la fisica faccia il suo corso. Sì,
anche se ci sono fiamme alte così. Cosa succede? Che le fiamme consumano una quantità abnorme di ossigeno rispetto alle semplici braci. In un attimo il poco di aria in ingresso dalle vents non sarà più sufficiente e quindi si placheranno da sole. Come capire a coperchio chiuso quando è passato abbastanza tempo? Semplicemente quando vedi uscire fumo. Cosa succede quando la fiamma di un camino lentamente muore? Fuma. Quindi riadattando la regola di prima, se c'è fumo non c'è fiamma e se c'è fiamma non c'è fumo. Proviamo ora a partire da questo stesso principio per adattarlo un po' anche ad altre situazioni. Se ad esempio hai in programma un grilling con un'alta propensione alle cotture senza coperchio, che so, degli hamburger ad esempio, magari un po' grassocci e molti tutti insieme. In quel caso, con il coperchio aperto molto di frequente, di comburente tutto intorno ce n'è un mare. Come fare a limitarlo? L'aria si scalda e diventando più leggera viaggia sempre dal basso verso l'alto, creando un effetto di succhio dalle vents inferiori. Chiudendole completamente, ma lasciando aperto il coperchio, il rischio fiammate sarà più che dimezzato. 2 doverose parole se lo stai facendo con un Kamado. Se sei possessore di un Kamado, quantomeno uno coscienzioso, lo dovresti già sapere. Non si può usare a coperchio aperto. Raggiungerebbe temperature troppo elevate, con il rischio di danneggiarne la struttura. Quindi in questo caso chiudi le vents inferiori, ma chiudi non appena ti è possibile anche il coperchio, il più frequentemente possibile a bisogno. Il Kamado però sulle dirette spinge a manetta e per abbassare la temperatura potresti aver bisogno di ridurre anche le vents out, quelle superiori. In questo caso però potrebbe mangiare tanto di quell'ossigeno che poi quando riapri il risucchio d'aria è come buttarci un bicchiere di benzina sopra. Ma hai provato a rimanere senza sopracciglia con il ciuffo azzerato? Ecco, è meglio se non provi, che poi fai questa fine. In quei casi è buona abitudine fare 3 piccoli scatti prima di aprire definitivamente, in modo da far entrare l'ossigeno a piccole dosi prima. Io ti ho avvertito. Consiglio gratis. E se proprio hai un braciere vecchio stile, senza coperchio, a fornacella? Beh, in quel caso per ridurre l'afflusso di ossigeno potresti attendere che si formi un po' di cenere prima di aggiungere una seconda mandata di carbone che sarà quella che ti serve per la cottura vera e propria. L'unica cosa è che è un sistema che non dura in eterno, prima o poi la cenere diventa troppa. Chiudiamo con i grill a gas. Te l'ho detto, se hai un buon grill a gas risolvi metà dei tuoi problemi. Ma se nonostante questo incorri ancora in fiammate, ti consiglio di puntare più sul setup che sulla privazione di ossigeno. I grill a gas hanno troppe feritoie, non sono ermetici. Conosco alcuni che chiudono con l'alluminio o con il nastro termico la feritoia posteriore, ma non è una grande idea. Setup e vai alla grande. Ora sei pronto. Conosci le fiammate, le conosci davvero però, e non ti fanno più paura. Ora è il momento quindi di berci sopra qualcosa assieme. Prima però lo sai cosa devi fare. Iscriviti al canale. A te non costa niente, ma a me aiuta un sacco. Se invece vuoi aiutare te a non perderti il prossimo aperitivo, clicca anche campanella. Se poi ti è piaciuto il video mi metti like e hai fatto davvero bingo. E se aggiungi hype, bingo lo fanno i tuoi amici a cui fai conoscere il video ed eviti un sacco di fiammate. E adesso, drink! E in tema di fiammate ci beviamo qualcosa di leggermente più originale del solito, un hot Truganini, mezcal, lime, triple sec e 2 gocce di tabasco cipotle, affumicato e caliente. Trovi la ricetta in descrizione. Ma io vi avevo promesso un regalo prima della fine del video, non è vero? E allora, per tutti gli abbonati di secondo livello al canale, quindi non livello Ember ma il livello Fire, hanno diritto ad uno sconto incondizionato 15% su tutto il merchandising, quindi fantastiche magliette a tema griglia e tantissimo altro in arrivo. Io andrei a dargli un'occhiata.
E adesso sotto. Viva le grigliate, ma senza più fiammate. In un film di Pieraccione c'era il poeta giardiniere, io facevo il poeta grigliatore. Buon divertimento e buon barbecue. Cheers!